I miei ricordi sono giù, in cantina, riposti in un cassetto di quell'antico armadio tutto tarli, la penna col pennino, il calamaio con l'inchiostro nero, un vecchio sussidiario, un aquilone rosso che sorride, le corde del violino, le lettere d'amore mai spedite, un libro di poesie, un velo bianco ormai tutto ingiallito, le foto un po' sbiadite dei miei cari, ma sale l'emozione, col cuore sulle dita chiudo il legno.